Immagina di fidanzarti con la figlia del tuo capo e anni dopo prendere il controllo totale della tua stessa azienda. Follia, vero? Eppure è esattamente la storia di Triple H. 30 aprile 1995. Debutta in WWE Hunter Hearst Helmsley, un aristocratico snob del Connecticut. Il mondo lo avrebbe conosciuto semplicemente come Triple H o per i fan più accaniti The Game. Uno degli heel più aspettati di sempre, una vera icona della WWE, ma nel backstage a fare la differenza è stato il matrimonio con Stephanie McMahon, figlia del patron Vince. Vince all'inizio era contrarissimo a relazioni con wrestler della sua stessa federazione, ma dopo che la coppia ha dimostrato di voler essere unita gli è toccato cedere. Ma per Paul Levesque non è stata una passeggiata, ha dovuto sputare sangue per guadagnarsi il rispetto del suocero, guidando fazioni leggendarie, dalla DX all'Evolution fino all'Authority. Oggi quel rispetto lo ha portato sul trono più alto, perché dal 2022 è diventato il Chief Content Officer della WWE. Ha quindi in mano le chiavi della scrittura creativa dell'azienda di Stanford. Ma come siamo arrivati a questo? Facciamo un passo indietro. Negli ultimi anni di gestione, l'impero di Vince McMahon ha iniziato a scricchiolare. Certo, ha reso il wrestling un business globale, lo ha portato ad essere mainstream e non più una semplice nicchia in America. Parliamoci chiaro, negli anni 80 e 90 era impossibile immaginare di vedere il wrestling così popolare in Italia, ma negli ultimi anni il suo prodotto era diventato obsoleto, stantio e fuori dal tempo. La colpa più grande che gli viene affibbiata è sicuramente di aver soffocato il futuro. Superstar con un talento immenso venivano distrutti dalla sua scrittura sconclusionata, spesso fuori da ogni logica. Pensate ai vari Dolph Ziggler, Zack Ryder, Cesaro, ma lo stesso Cody Rhodes rinchiuso nella sua vecchia gimmick di Stardust. Over con il pubblico, efficaci sul ring, ma costretti a fare i jobber nei kick-off di un payback qualsiasi. Nessuna libertà di parola, copioni riscritti a 5 minuti dallo show erano all'ordine del giorno. CM Punk ha sbattuto la porta nel 2014 per questo, licenziato, pensate, nel giorno del suo matrimonio. E come dimenticare la reazione di Brock Lesnar nel backstage dopo un cambio dell'ultimo minuto nel copione. Arriviamo poi al terremoto societario del 2022. Gli scandali sessuali travolgono Vince e lo costringono a mollare la presa portando al comando Triple H. Il cambiamento è stato graduale, con Vince che ha provato a metter becco fino all'inizio del 2024, ma oggi con la transizione completata i risultati del triplo sono sotto gli occhi di tutti. La prima parola chiave è sicuramente coerenza. Avendo gestito NXT per anni, sa come creare una gimmick. Sotto la sua ala le giovani leve crescono con i giusti tempi. Abbiamo ad esempio Gunther, Rhea Ripley, Bron Breakker, fino ai talenti saliti nel main roster nell'ultimo anno, come Obafemi, Javon Evans e lo stesso Trick Williams, subito acclamati e rispettati a livello degli atleti più longevi del palcoscenico WWE. Per non parlare dei ritorni gestiti da Dio e dal triplo. Ha riportato Cody Rhodes dalla rivale AEW e lo ha consacrato campione indiscusso a WrestleMania contro il regno infinito del Tribal Chief Roman Reigns. Ma soprattutto ha fatto quello che fino a pochi anni fa era impensabile, ovvero riportare a casa il Best in the World CM Punk. I wrestler lo rispettano perché Triple H è stato uno di loro. È come quando un grande calciatore diventa allenatore e si guadagna da subito la fiducia solo per aver già vissuto quello che i suoi sottoposti stanno passando. Ma il vero cambiamento è stata l'espansione globale. Stiamo vivendo un secondo boom di affluenza. In Italia non si vedeva un hype simile dai tempi di SmackDown su Italia 1. Io stesso ammetto di aver ricominciato a seguire la WWE recentemente proprio grazie a questa ventata d'aria fresca. Possiamo vedere i nostri performer preferiti non solo in quei semplici live show. Triple H ha portato PLE veri in tutto il mondo. Abbiamo avuto Clash in Italy, il primo PLE in Italia, un tour europeo che sembra ormai essere dato per certo ogni anno. Abbiamo avuto show in Australia e persino l'espansione in Messico con l'acquisizione della AAA messicana. La WWE è sicuramente nel picco più alto a livello di espansione globale. Tutto perfetto, direte. E invece no, anche il triplo ha i suoi difetti. Questa sua ossessione per la linearità ha un prezzo, la prevedibilità. Manca di momenti di puro shock, quei momenti sorprendenti che ci portano ad affezionarci magari ad una superstar. Persino il Money in the Bank è diventato quasi un intralcio, incassato spesso la sera stessa senza sfruttare la vera utilità della valigetta. Pensiamo all'incasso di Drew McIntyre, sprecato la stessa notte senza averlo portato ad avere il titolo WWE. E poi ci sono state decisioni pesanti che hanno diviso i fan. Pensiamo al disastroso torneo di John Cena che ha portato uno dei peggiori main event di WrestleMania di sempre, rovinato anche dall'inserimento forzato di celebrità esterne, come in questo caso con Travis Scott. Scelte commerciali che rovinano l'esperienza dei veri fan.
La World Wrestling Entertainment fa milioni di dollari con le sponsorizzazioni che vediamo ovunque, oggi anche presenti su scale, tavoli e persino nel ring. Altro fattore da analizzare è la gestione di alcune star che si è visibilmente arenata. Gunther su tutti, dopo aver ritirato leggende del calibro di Goldberg, AJ Styles e soprattutto il leader della C-Nation, merita una direzione ben precisa. Non possiamo ancora vederlo vagare tra le storyline con un match di WrestleMania che è stato un piano C contro Seth Rollins. Ammetto di non amare LA Knight, ma era troppo bloccato in un limbo eterno con la Bloodline e non è ben chiaro se lo vogliono elevare ad uno status di main eventer o relegarlo nel mid-card. Per non parlare di Jey Uso, vincitore della Royal Rumble 2025 e del titolo a WrestleMania, ad oggi è tornato ad un rango di Serie B, come suddito del Tribal Chief. Manca una direzione chiara per troppi nomi. Certo, sappiamo che ad oggi ci sono problematiche con il gruppo TKO, sopra di lui a dettare le regole finanziarie, ma la scrittura finale spetta sicuramente a lui. La verità quindi sta nel mezzo. È vero, la linearità di Triple H ci ha salvato e ci salverà dai disastri creativi del passato, questo è certo, ma il mio vero timore è un altro. Evitando i picchi negativi, non rischiamo di perdere anche i picchi positivi, quei momenti indimenticabili che ci fanno realmente innamorare della disciplina, che ci rimangono stampati nella memoria per 20 anni. Oggi tutto rischia di diventare troppo perfetto, calcolato a tavolino per fare visualizzazioni e click sui social. La gestione di Triple H promuove il wrestling, ma la domanda resta: sarà davvero in grado di reggere il confronto con la folle, geniale e criticatissima vecchia guardia di Vince McMahon?